Salva a tutti ragazzi Bentornati su Queddu sul server 2 con un gioco di Kelch Oh c'è un po' di nebbia stasera, la partita come vedi i giocatori sono un po' agitati Oh c'è Michael J. Fox con i capelli di cotone Allora stasera giocherà l'Irlanda del Nord Ce l'ho io la palla, ce l'ho io la palla, sono il rosso, sono il rosso, guarda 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 Ma c'è modo di fare i giochetti? Sì, comunque esattamente come c'è modo di fare stronzate Aspetta, aspetta Ho salvato Capra e cavoli Ma perché ogni volta ci prendiamo cose di Mers, cose di Mers Vai, vai bretanti Allora io sono quello rosso, Sinergo è quello blu, ok Cocodan? Cocden? Cocden Che significa Cocden? Non lo so Non lo voglio sapere Brava, poi andi portier Madonna che svorbiciata coppa del portier Vai, vai Uh, vai, patti Passa con cazzo Ma che significa che ci sono le frecce in basso? Le frecce in basso? C'erano delle frecce in basso, così, random Cocden Derek Scrincliniturzi, l'hai visto che bella azione? Ha fatto scrinclus Nonostante noi due siamo due umani che giocano Vai, Jackado Vai, Jackado Questo è un contro Madonna, madonna, madonna Sono agitato, eccitato Ma sono agitato, avvocato Allora, nonostante noi stiamo giocando contro il computer Siamo in due contro il computer Non c'è modo proprio di vincere Perché stiamo giocando Anna che ti sfondo Dai, ma sei buttato Arbitro Sì, ma è stata sicuramente una simulazione Adesso andiamo a vedere La simulazione c'era tutta Anche perché l'hai colpito verso destra E lui è caduto verso sinistra Quindi Bruiga Bruiga Do brui Ok Madonna, ragazzi Arciugo Madonna, ragazzi Vieni avanti, vieni avanti Sì, su Derek Dai, dai, patch Madonna, benedetta La prospettivata Ma si è appesa la rete Lo voglio ripare Mi sono piantato nella rete Lo voglio fare anch'io Andava come un treno Ecco Abbiamo un problema E con il gol Lo impedirò Ah, ah, preso Madonna Madonna, come c'ha C'ha veramente Irlanda del nord Ma perché ti faceva scrivere L'Irlanda del sud Ad esempio Ma ho preso l'Irlanda del nord Perché mi sembrano più irlandesi L'Irlanda Gioca solo a rugby Se è l'Irlanda Non mi ricordo che cazzo Potrebbe essere anche Il Molise del nord Non lo so Ah, dai Dove ti A chi La palla la devi passare Dall'altra parte Madonna Là No, ragazzi Qua la problematica È che se iniziamo a giocare Ehi Se iniziamo a giocare bene Cazzo Bello Bello il salvataggio Dai Cocco Vai, vai, patch Vai, patch Ce l'ho caricato Ce l'ho caricato Ce l'ho E dai Eh, però c'era l'intenzione Sì, anche se Quel caricamento Dai, dai Picchia, picchia Picchia Guarda che schiava Madonna, è in quattro Oh, oh, oh Madonna Ma perché ogni volta Prendi Prendi Irlanda del nord Contro Irlanda del sud Piuttosto di prendere L'Olanda Magari Potremmo anche Hai mai sentito Nei mondiali L'Irlanda del nord Allora, la prossima La prossima volta Sì, facciamo Giochiamo A un livello di difficoltà Un po' più basso A Scarabeo giochiamo Che forse Facciamo più bella figura Forse sì No perché Oh, Arciugo Se noi ci dicono Che siamo bravi Solo negli FPA No, vabbè Ma mica siamo bravi Solo negli FPA Si vede che qua Guarda il punteggione 2-0 Sì, sono bravi Anche nei TPS Se volendo Cioè Sì, nel TPT Nel TTF Vai, vai La finisce Sua falli Ma che fallo È finito il tempo Ah, è Come è già finito Possesso di palla 34 Non ci smentiamo Praticamente abbiamo Dato il calcio D'inizio Però se anche Guarda che merda Di texture Io vi ricordo Che si inergo A scegliere la squadra Perché se fosse stato per me Avrei scelto Che ne so Il Burundi Il Burundi è una bella È forte Cioè Sono tutti abbronzati Come dice Il buon Cavaliere Ex-cavaliere Ex-cavaliere Fortunatamente Allora Dai, mancia Dai, alza Oh, oh Là Oh, oh, oh Oh Canal Chissà asciugare il canal Tanto mi chiamano al cellulare Non ce ne... Diverse persone Non ci interessa Non ci interessa Non ci interessa Vai, vai, vai Passa Passa che sto Oh, oh, ci sto Ma chi cazzo passi La devi anche prendere Ma hai visto che Bretagne Si era liberato Era uno spazio perfetto Madonna, madonna Madonna, prendi un gol Che succede? Aspè, che succede? Io non l'ho capito Praticamente non ci eri riuscito tu Guarda che casino Va bene Cocodent L'arbitro ha bloccato la partita Perché c'era troppa confusione Ha preso intanto Ha preso il ginocchio sul palo Il portiere Lo vogliamo rivedere La ginocchiata Guarda, guarda che Bam Se così contenere È molto bello Tocca a me Tocca a me a tirare Vai, vai Vai Ok Allora Adesso facciamo Una fase di gioco Un po' più pulita La passo all'anglish Sì, entro l'anno Sempre Proprio No, vabbè Ho passato filtrante Per errore Tutti i giocatori Che prendono Si buttano No, no Onda che briscono Bella Io Sai che cosa Sono Chi è che ha messo sotto qui Al cubo Ma è qui Ma è qui Chi si chiama quello Povero Cristo Sì, nell'ambito Dei cecchini Te la passo Vai Derrick Ci penso io Oh, oh, oh Mi sa frega la palla Animale che altro non sei Eh sì, però pure tu Senti Cioè potresti evitare Di togliergli una gamba Era solo sulla fascia Ho pensato di procurargli Era una fascia Che poi volano tutti Alla stessa Guarda la faccia La faccia era veramente Impressionante Dai Fengerson Su Ecco Tiro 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 Bamba che ti sfondo Secondo me È successo qualcosa Eh dai Con ste cartoline Di merda Che poi Voglio dire Fallo Non è una falla No, non è Lo vogliamo ricordare La prova Era più una vagina Madonna Bra canale Ti mua asciugata il canale Mi dici come si fanno Si evitano i falli Come si evitano i falli Beh, evita Di farti i baffi Ed andare in giro Con le camicie a quadri Scusa Ma che C'ho la puttana Che t'ammazzo Non ho capito Che è successo Madonna Cosa è concitata Cioè Bacciaire Si è preso Una palla In faccia Tanto gente che cade Ok È tutto un fallo Guarda l'arbitro Che siccome è nero Può permettersi Di vestirsi di verde Così Così si vede meglio Così si vede meglio Allora Hai toccato Allora Invece quando l'arbitro Non è di colore Si deve vestire di nero Perché deve dare comunque Ok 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 Ci siamo Ci siamo Ci siamo Contropiede Contropiede Guardate che contropiede La C'è una puttana Bravo Bravo Canal Il Canal Arcugo Arcugo C'è Arcugo c'era Ferguson Ferguson Dai Io Io Veramente Possiamo non caricarli No perché Guarda Siamo 0 a 2 Rispetto alla partita Contro il Brasile Dove ci abbiamo buscato Ricordiamo 4 brisco 4 brisco Però è colpa di sinergo Perché prende squadre del cazzo Come la Cina La Cina si sa Su tutti i bassi Sì ma Sai qual è il problema È che Se tu giochi con una squadra forte Non c'è gusto a giocare Guarda Guarda No la cosa bella È che l'ho portata fuori Bravo Complimenti Madonna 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 Potevi giocartene le mani Madonna che gliel'ho ripassata Maguire Passa Maguire qua Maguire Maguire mi sa di Maguire In effetti Dai Fermateli cazzo Era pure il nome più bello Maguire di Maguire Van de Wurst Allora Sparala Sparala Bravo Bravo Appoggiala Complimenti A Gemodor Bravo Bravo Rinterzo di palla sul destrino destro Ok A posto Credo che sia nostra la Rimenola Non abbiamo beccato Una e dico una Rimesso In tutto In tutto Il gameplay L'unica palla che si è riuscito a fregare Era il portiere poco fa Bam Briscola Bella partita Vince l'Olanda ragazzi Ovviamente Eravamo noi l'Olanda Per chi non lo sapesse Sì sì Eravamo noi Gol segnati Ma dai 34% Si stringono pure la mano Come a dire Quanti passaggi completati Uno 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 Stima Von Press Ha preso 7.5 La pagella Le nostre di pagelle Sono agghiaccianti 5 5 Vabbè la media scolastica mia Sì infatti 5 5.5 6.5 Arcugo però C'ha 6.5 La informatica Secondo me Quest'anno ripeterà Informatica e fisica Comunque grazie dell'attenzione ragazzi Qui da San Siro È tutto